Si è spento dopo 2 giorni di agonia all'ospedale Cafoncello il settantenne Claudio Tiziani, originario di Cittadella ma bassanese d'adozione, ex presidente del Lions Club di Bassano del Grappa e molto conosciuto in città. L'uomo era rimasto coinvolto in un incidente avvenuto lunedì mattina a Castelfranco Veneto. Secondo una prima ricostruzione, Tiziani era in sella alla sua bicicletta di ritorno verso casa e stava percorrendo via Camavitto quando un mezzo compattatore per la raccolta rifiuti di Contarina, guidato da un 54enne, avrebbe svoltato da via Bella Venezia, centrandolo in pieno. Il ciclista è finito a terra e il mezzo gli è passato sopra. Intervenuti nell'immediato il SUEM 118 e l'eliambulanza da Treviso. Le sue ferite sono apparse subito gravissime, anche se inizialmente era cosciente. Trasportato prima all'ospedale di Castelfranco, è stato poi trasferito al Cafoncello di Treviso perché le sue condizioni si erano purtroppo aggravate. La Procura della Repubblica di Treviso ha aperto un'inchiesta e, come atto dovuto, ha indagato l'autista del mezzo per omicidio stradale. Il PM incaricherà un consulente per accertare la dinamica della tragedia. Non è escluso che venga eseguita anche l'autopsia sul povero Tiziani. Contarina ha espresso il suo più profondo cordoglio per il decesso.